Ma quale criminale, ma quale rapinatore a San Leo Io non ho mai ammazzato nessuno, manco la mosca Nella salto alla banca, la drammatica sparatoria con la polizia Due giorni la mia famiglia in ostaggio, io sono matto Io sono matto e ammazzo tutti E che facevi una strage Il capo sono io, il capo sono io Non è vero, vallaggio a lui Ma noggia a chi? Al Capoccione, a me mi ha rovinato quel boio infame del Capoccione Stavo in sala corse, mi ha perso pure il bucio dal culo Chiedo un prestito al Capoccione, quello mi ha proposto di fare la pila in banca Che non mi mancheravo mio Ma quello insista, dice che era stronzata, che io devo passare il palo Dice che la pila la fa lui, mica io E che io devo solo guidare la moto Allora, ma che te ne vuoi dire a me, ma dove mandano i matti? Era una verta mille e due, una bomba All'inizio è andato tutto liscio, tranquillo E il Capoccione è stato in banca che pareva andare a pagare la curta, no? Era pure una bella giornata, roba che sin dove sta lì a far palo Me ne sarebbe andato a armare a piar sola, voglia Comunque, stavo lì con l'occhio aperto e con il motore imballato Di modo che appena usciva il Capoccione Io sarebbe schizzato via come un'astronave di guerre stellare, capito? Ah, imbecine, ma dove c'è l'hai, l'occhio al culo? Ma ti è cazzo! Scusa tanto, mi sono distratto, mi distratto Ma che è distratto? Distratto! Ma distratto il cazzo che te se prega? Ma se non è stupendo? Capoccione, mandami insieme la moto Ho prestato un amico mio Ma l'immortalizzo è tua! Fermi, le dammi la macchina Capoccione, andavai, me la lasci qua! Poi sono giusto in giro tutto il giorno E quando è diventato buio sono entrato qui, a casa tua